Faccio il contadino, faccio il pastore... Ah, bene, bene. È vero quello che dicono dei pastori sardi, che rimangono soli tutto l'anno? Sì, soli. Soli quando siamo soli, ma quando siamo con qualcuno non siamo soli, sai. A proposito di erbe, noi siamo amanti della natura. La natura mi piace anche a me, sai. Oh, molligui! Lo sa, signorina, che mi piace la natura a me, molto. Mi piace la natura! Si vede che è una persona simpatica. Minchia, lo creo, adesso. Io preferisco la natura vergine. Io con me, non me ne frega niente. Ma lei fa footing. Io footing me dà, le gusto dà. Ma per favore, ma te l'ho detto, molli. Molli, te l'ho detto. Scommetto che lei si è sposata direttamente con lui e bu. E altra cosa non... E bu? Beh, perché ci sono mica altre cose da pensare. Che discorsi sono? Mia moglie, certo, ha conosciuto solo me. Come ogni uomo, anche una donna deve avere le sue esperienze prima di dire mi sposo con questo, con quello, con quello. No, no, io solo lui l'ho conosciuto. Ma quando... Ma, razza, è sbaglio. Come che... Lei doveva venire in Sardegna prima, provare il maschio sardo per fare questi accoppiamenti. Ma cosa c'entra? Se portano anche le bacche sbitte di qui in Sardegna per fare accoppiamenti. Per cortesia.